L'Ordine dei Medici di Agrigento, a fronte dell'aumento dei contagi da Covid-19 all'interno delle strutture ospedaliere della nostra provincia, tiene a precisare che a oggi le situazioni, seppure delicate, non vanno etichettate come veri e propri focolai, bensì come casi da monitorare costantemente, visto il riscontro all'interno dei nosocomi e contagiati sia tra i sanitari che tra gli utenti. L'Ordine dei Medici fa presente l'abnegazione, l'enorme sacrificio e il costante rischio maggiorato a cui tutto il personale sanitario si espone giorno dopo giorno da mesi per fare fronte all'emergenza dettata dalla pandemia. Non è certo una novità, prosegue il comunicato stampa, né mistero il numero sempre più alto di ospedalieri, medici del territorio, personale sanitario e parasanitario che ha contratto il virus e ancora peggio purtroppo ha pagato con la propria vita l'impegno e la dedizione verso il proprio lavoro. Il presidente dottor Giovanni Vento afferma come durante la fase 1 la nostra isola ha vissuto un'ondata pandemica che siamo riusciti a controllare e a contenere grazie all'isolamento totale che ha coinvolto l'intero paese per oltre 70 giorni. Oggi, seconda ondata, per le contingenze che tutti ormai conoscono, vede il numero dei contagi aumentare sempre di più. Ciò mette ancora più a rischio il personale sanitario esposto costantemente al virus, la stessa categoria cui i soggetti che per mesi sono eletti come angeli ed eroi, ultimamente invece troppo spesso etichettati come untori. Quest'ordine, pur comprendendo lo stato d'animo e l'apprensione costante in aumento, auspica che le istituzioni e le autorità preposte facciano squadra, fronte unito, comune, per superare questa seconda ondata, in modo che il sistema sanitario e territoriale, messo a dura prova, regga l'urto. L'Ordine dei Medici ricorda ancora una volta ai vertici dell'ASP provinciale di Agrigento che strumenti indispensabili nella lotta al contenimento dei contagi sono i percorsi differenziati all'interno delle strutture ospedaliere, i continui monitoraggi e controlli tramite somministrazione di tamponi molecolari, l'approvvigionamento e in modo adeguato dei DIP. L'occasione pertanto ci è utile per rinnovare l'appello all'intera comunità del nostro territorio a contribuire alla causa rispettando rigorosamente i protocolli e le disposizioni previste dai decreti ministeriali.